Se i tuoi bambini hanno un cuore rossonero e sognano di vivere la passione per il Milan come il loro papà, non perdere l'occasione di iscriverli al Milan Junior Camp di Sport Eventi, l'esperienza che avresti voluto vivere anche tu alla loro età. Con Sport Eventi, partner storico del Milan, i tuoi bambini potranno partecipare a camp estivi unici, pensati per ragazzi dai 6 ai 16 anni, in location mozzafiato come Cortina d'Ampezzo, Jesolo Lido, Lignano Sabbiadoro e l'Altopiano di Asiago. Allenamenti, tecniche di gioco e tanto divertimento. Una settimana di calcio, crescita e amicizia che i tuoi figli non dimenticheranno mai. Visita www.sporteventi.com e iscrivi subito i tuoi figli ai Milan Junior Camp di Sport Eventi e fai vivere loro un'esperienza che ricorderanno per sempre. Ben ritrovati amici di Radio Rossonera, eccoci qua. Indovinate un po'? Obbligo di riscatto, venerdì 31 gennaio del 2025, siamo arrivati anche all'inizio di questo quartultimo giorno di mercato, che in realtà è anche l'antivigilia del derby, perché oggi è venerdì, si gioca domenica alle 18. Saluto Enrico Boiani. Henry, ciao! È vero che c'è il derby, ciao, buongiorno e buon inizio di weekend a tutti quanti, ben ritrovati. Buon venerdì a tutti per qualche aggiornamento rispetto a quello che magari avete già visto ieri sera, se ci avete avuto la bontà di seguirci direttamente ieri sera alle 23 per quella piccola diretta di mercato che abbiamo fatto, compresa insomma di aggiornamenti sulla punta. E di questo ovviamente dobbiamo parlare anche oggi, di Santiago Giménez, di chi magari potrebbe nel caso sostituire Giménez, se non dovesse arrivare Giménez, ma insomma è Giménez il piatto forte della questione, e altre uscite varie ed eventuali che sono all'orizzonte, soprattutto in difesa. Uscite e entrate, direi. Come? Uscite e entrate. Pensavo uscite e entrate come i like, no. Entrate che dipendono dai vostri like, quindi cliccate il tasto del mi piace, mi raccomando ragazzi, arriviamo anche oggi a 1000, 1500, io vorrei arrivare a 1500, non so perché, 1500, per piacere, 1500 like, iscrivetevi al canale se è la prima volta che ci seguite o se non l'avete ancora fatto, attivate la campanella per le notifiche, abbonatevi, 0,99, anche ieri sera vi siete abbonati in tantissimi, vi abbiamo ringraziato tutti quanti, continuate a farlo. Esatto, un like sono 100 euro per Giménez, quindi pensate se me ne mettete 1500 di like a quanto arriviamo. Sì. Non una cifra così incredibile. Voi mettetelo, poi ci pensiamo. Un attimo, poi iniziamo, è promesso, però basta fare così. Opla, Ecco, vedi? bravo. È un attimo. Servono in effetti ancora un po' di soldini per Santiago Giménez, perché l'ok definitivo da parte del Feyenoord non è ancora arrivato, perché l'offerta del Milan ancora non è perfetta. Va migliorata con appunto i like vostri che portano i soldi per Giménez. Ma scherzi a parte, siamo ancora un po' in attesa. È inutile fare la corsa a dire è fatta. Magari sarà fatta tra 6 ore. 12, 24, 48, non tante ore, non in più, perché tra un po' finisce il mercato, il 3 a mezzanotte chiude, ma bisogna fare l'ultimo passo, quindi è inutile che ci lanciamo, dobbiamo essere realisti, non possiamo fare chi fa la corsa per mettere la bandierina per dire l'avevo detto prima io che si era chiusa. Si è chiusa quando si chiuderà, con qualche soldino in più. Giménez in arrivo e basso Joao Felix, via Calabria, Morata e Camarda. Questo è il recap di Gazzetta. Vado però nello specifico del pezzo per farvi capire il perché, ad esempio, manca ancora qualcosina, o forse qualcosona, perché so, per le nostre tasche è qualcosona. Santiago vuole la Serie A, l'ha ribadito nuovamente ieri attraverso la sua agente Raffaella Pimenta. Il Milan ha superato quota 30, ma ha compreso i bonus. E per il momento non è arrivato il via libera. Il problema è la parte fissa dell'offerta e non è ancora quella giusta. Il diavolo era partito da 20, è salito a 25, ma ancora non ci siamo perché alcuni bonus legati ai trofei vinti e il gol o assist del giocatore non sono considerati facili da raggiungere. E per il momento non è prevista una percentuale della futura rivendita. Il Feyenoord cercherà il sostituto, quindi insomma si può arrivare abbastanza vicini al gong proprio. E comunque il Feyenoord non dovrebbe dover cercare il sostituto visto che ne ha già 2 in casa. Ma
Henry. Il problema, tra virgolette, grosso è proprio Perché sono questo. pochi. Sì, sono pochi, sì, siamo arrivati a 30 e qualcosa, ma quei bonus che il Feyenoord ancora ritiene non sufficienti. Ce lo siamo detti da 20 giorni. Bisogna arrivare intorno ai 30 di parte fissa, più qualche bonus, perché se Sì. no non se ne fa. E tanto, dai, ma l'abbiamo visto sulla nostra pelle cosa vuol dire trattare con i belgio-olandesi degli ultimi periodi. Tratti, e poi la cifra di Reinders era quella e hai dovuto mettere quella. Tratti, la cifra di Ketelaere era quella e hai dovuto mettere quella. Non Sì. si scappa. Più o meno possono scontarti 1 milione o 2, ma se la cifra che ritengono giusta sia quella, o è quella, oppure ti dicono arrivederci. Sì, no, è vero, sia con Reinders che con De Ketelaere è andata così, più o meno. Cioè, abbiam fatto 1 mese di trattative, forse Reinders un pochino meno, e De Ketelaere decisamente di più di 1 mese, però comunque alla fine quello che sei andato quello che sei andato a pagare era molto vicino alla richiesta iniziale, no, sia del Bruges che della Z di Alkmaar. E in questo caso per me la solfa è la stessa, cioè il destino è analogo. Devi arrivare a 30 di parte fissa e coi bonus devi avvicinarti a 35, 36, eccetera. Poi se il Feyenoord magari avverte la paura, cosa che non credo, di poi non rivenderlo più e magari le ultimissime ore ti viene a dire: "No, va bene così", magari succede anche, io dubito fortemente. Poi tanto Simo funziona sempre così, se dovessimo prenderlo ci saranno 1000 versioni diverse, chi ci dirà che il Milan ha No, ma s'accontato speriamo, ragazzi. sì, certo, speriamo. Anche perché Henry, proprio poi ti lascio, cioè, ci siamo incastrati per Sì. l'ennesima volta, del tipo, in questo momento abbiamo Abraham, Morata è andato, al di là del fatto che non hai magari ancora messo la firma sul contratto di cessione al Galatasaray, ma è virtualmente andato, anche per la testa del giocatore e per l'opinione pubblica in questo momento. È impensabile che se salta Gimenez tu dici, vabbè, ma con Morata ci ripenso. No, sei nella situazione di dire adesso, direttore sportivo del Feyenoord, scusami, ma avevamo detto 30 più bonus, giusto? Possiamo fare 28 più... No, perché sa che ti sei incastrato. L'Udinese proprio per Lucca sa che ti sei incastrato. Sì, è così. No, ma infatti dico, poi ci saranno 1000 versioni diverse sperando che arrivi, punto primo. Scopriremo solo vivendo come andranno le cose, scopriremo solo da bilancio eventualmente quali saranno i costi di tutte queste operazioni, perché poi, no, abbiamo capito anche nel recente passato che vengono fatte filtrare delle cose e poi quando vai a vedere il bilancio son completamente diverse, e quindi aspettiamo direttore, aspettiamo con le maracas, Col sombrero? col sombrero e buona, cioè aspettiamo, cosa dobbiamo fare Aspetta. No, ragazzi? niente, tanto mancano 3 giorni. Io 4. di sicuro non aspetto in Toscana a Lucca, ecco, aspetto col sombrero e le maracas. No. A proposito, domenica si gioca, tutto Un questo saluto agli e abitanti di Lucca, tra l'altro, nulla contro di bella loro. città tra l'altro. Sì, anche a me piace. Niente importa, a questo punto Walker, che è l'ultimo rimasto dei terzini, a meno che insomma non si decide di mettere in campo Terracciano, ma questo è. Gli ultimi 2 centrali rimasti, visto che Ciao è infortunato e Gabbi è acciaccato, e non so se riesce a recuperare per il I derby, 2 ma forse... partenti, tra l'altro. I 2 partenti, esattamente, grandi. Sono veramente dei fenomeni. A sinistra Conteo, anche lui con un'offertina del Como che ho visto comunque interessante. Musa, proprio lui, tanto è squalificato. L'unico non sfiorato dalle voci di mercato, per ovvi motivi, Yunus Musa. Benasser Facciamocelo in notare. mezzo che non ha giocato mercoledì perché doveva giocare oggi di domenica. Reinders, Pulisic, Abraham, perché anche qui non è rimasto più nessuno, visto che anche Francesco Camarda sta andando via in prestito al Monza, e
a sinistra Rafael Leao, poi in panchina c'è il vero vincitore di questo calciomercato, ovvero Luka Jovic, che The Revenant un pochino sì. è riuscito a sopravvivere a qualsiasi cosa ed è la prima alternativa in attacco per il derby. Se me l'avessero detto un mese fa, anche soltanto, avrei riso in faccia a chi me l'aveva detto. Va bene. Il gruppo di lavoro si amplia probabilmente con un direttore sportivo di livello, vedo, con François Modestot, perché Moncada resta, e giustamente, siccome abbiamo lavorato da Dio in questi mesi, vuoi andare in discontinuità? No. Ampliamo, mettiamo un'altra testa insieme alle altre 3 che così bene hanno lavorato, così abbiamo 4 teste diverse all'interno del nostro fantastico gruppo di lavoro e ci coordineremo meglio per futuri obiettivi. Che dire, sai cosa succede per me? La stessa identica cosa che è successa anche in passato. Si mette qualcuno che decide e non decide, che è piccolo, così che chi in realtà è sopra può ancora tranquillamente fare i fattacci propri e decidere. Certo, e poi se le cose van male pagherà Modestò, è chiaro, cioè funzionerà così ragazzi, ma non ve lo dobbiamo raccontare noi, cioè Modestò se dovesse entrare adesso, fa 6 mesi e se le cose vanno male vedrete che pagherà lui, per cosa non si sa, però è un modo per, diciamo, giocarsi un altro slot, no, della serie: "Ah, prendo decisioni, però io resto al timone". L'abbiam capito ragazzi, basta, è inutile che ci provate. Noi e tanti dei nostri ascoltatori e tanti dei tifosi del Milan l'hanno capito cosa state facendo. Non funziona più, non attacca più ragazzi. Inferno. In tutto questo, ieri a Milanello alle 16 è stato l'allenamento con la squadra tenuta a rapporto dalla mega dirigenza, che, spoiler, non ha presa sui giocatori. Carissimi. Possono dire quello che vogliono, ma non c'è più presa, non c'è più considerazione, né da parte dei giocatori nella dirigenza, né probabilmente c'è anche già qualche attrito con l'allenatore, attrito importante, e nemmeno dei soliti noti. Eh sì, sono altri a sto giro. Quindi ne parliamo poi magari un po' in maniera più approfondita al talk quando c'è più tempo per parlarne. Però ci avviciniamo al derby al di là del mercato. Ci avviciniamo al derby in una maniera Tremenda, tremenda, sì, tremenda, forse è giusta, la parola giusta. tremenda. Forse la peggiore, non dico la peggiore di sempre, ma tra i peggiori avvicendamenti di sempre al derby direi, per tutto, non perché siamo arrivati a dei derby anche messi peggio a livello di rosa, okay, però parlo del clima, l'ambiente, il contesto, mercato, tutto quello che è successo, forse tra le peggiori vigilie di un derby sicuramente degli ultimi anni, Ma ti riporto una specie di notizia che ho visto pochi secondi fa, spoiler, come se fossimo in diretta. Secondo Gianluca Di Marzio, l'Al Nassr avrebbe offerto qualche giorno fa tra i 70 e gli 85 milioni di euro per Leao, rifiutati dal Milan per mancanza di tempo per poi fare tutto il resto. Ah, non perché dobbiam vincere le partite, perché ci mancava il tempo per fare tutto il resto. No, perché negli ultimi giorni di mercato non è. Che vi devo dire, ragazzi? Siamo questi. Una bancarella con le scarpe da calcio e le magliette, a volte nemmeno le magliette, del Milan. Va bene, ci sono tanti giocatori possibili in uscita, tipo abbiamo fatto vedere la formazione del derby, i 2 centrali sono stati a un passo dall'uscire, chi per decisione propria non è voluto andare, chi perché non è arrivata l'offerta giusta. Calabria ha un piede fuori dal Milan da qualche mese e rischia di averne 2 subito andando a Bologna. Poi ognuno di noi potrà essere d'accordo o meno su cedo questo, cedo quell'altro, via questo, via non voglio più vedere, cioè non è questo il discorso. Il discorso è
questa schizofrenia, questa Ma poi questo, come dicevi centrifuga tu, mettere totale. tutti su una bancarella, ma che siamo al mercato? Cioè, via tutti. Cioè, poi nel mercato di gennaio, cioè, che dura meno un mese, praticamente poco più, poco meno di un mese, che è impossibile fare una roba del genere. Vuoi rifondare tutto, non puoi farlo a gennaio, a metà di una stagione, con un mese di tempo, cioè, vabbè, è follia. Ma ce lo siamo sempre detti, la Champions League del prossimo anno sposta ovviamente, tanto. E probabilmente si sono sentiti un po' mancare la terra sotto i piedi, cosa che se uno capisce di questo sport doveva sapere a ottobre-novembre, non Forse a sì. metà gennaio, Eh. ma va bene, capisco che non si è del mestiere e ci si accorge quando il fuoco brucia definitivamente e non quando inizia a scoppiettare. Però capisco che in questo momento, con la prospettiva di vedere sfumare, e le stiamo vedendo sulla nostra pelle anche quest'anno, quanti milioni dalla Champions League, vedere volar via tanti soldi ci ha messo dentro questa mega lavatrice che continua a centrifugare, ogni tanto spara fuori un giocatore, poi a volte lo riprende dentro e finirà tra 4 giorni questo calciomercato, sperando di essere migliori di prima. Questa è la speranza. Che cosa devo sperare? Tanto Quindi davvero praticamente tutti hanno avuto offerte o voci di mercato incredibile. Io pensavo che quasi. Leao e Pulisic se la fossero cavata, ecco. Anche Beh, perché questo è l'ultima di Gianluca, di Marte, poi possiamo no, no, credere o non certo. meno, onestamente non lo so. Eh, quindi Vabbè. ti leggo compiutamente. L'Al-Nassr ha fatto un tentativo per Rafael Leao ieri pomeriggio. Alla ricerca di un esterno in questa finestra di mercato, dopo il no incassato al Brighton per Mitoma, Eh. il club di Pioli avrebbe spostato la propria attenzione sul 10 del Milan, connazionale di Cristiano Ronaldo. I sauditi sarebbero addirittura disposti ad arrivare a investire, in italiano che ho letto, lascia perdere, tra i 70 e gli 85 milioni di euro, ma il Milan ha fatto subito muro ritenendo questo tipo di operazioni irrealizzabili in questi ultimi giorni di mercato. Okay. Henry, noi ci ritroviamo esattamente alle 13 per l'ANC, esattamente alle 16 per il talk e poi ci avviamo a vivere questo weekend derby mercato. Sì, io di dirette stasera non vorrei farne, ve la butto lì. Mm. Boh, non lo so, sì. Vabbè, intanto ci ritroviamo al talk, poi vedremo, perché qui non si sa mai. Però ecco, lasciate il like se non l'avete messo, iscrivetevi, un commento, l'abbonamento. Grazie di cuore a tutti quelli che hanno visto fino a qui. Scrivete direttore Santiago se avete, nei commenti se avete visto il video fino a qui. Se invece non l'avete visto, scrivete direttore Lucca, scegliete voi. Ciao.